Vai lo smite Sì sì, ma ti pare? Non smiteare come prima Non ti preoccupo, abbi fiducia di me Ma pensavo di chiamare Nooo Vale Per punizione me lo prendo io No aspetta, questo gliela clip Questo gliela clip E l'ho fatto di proposito, non mai aspettavo che Begarlo uccidesse Io ora me ne vado FKK farm e perdiamo Non per questo Mi ha beccato il bastardo Ma che cazzo è successo? Che cazzo è? Oddio che cazzo Che sto succedendo Deo clipati prego Come faccio? Vedi in basso a destra Oh nooo Arrivo Ma dove sono? Sto cadendo La faccio da un minuto Poi te te la ritagli, va bene? Ma fa un culo qui Di rubarli Ma questo è serio Questo è serio Questo è serio Questo è serio Oh meno male che sa Ho una testa che flu E' vero E' vero Raga parte ora Ma che cazzo dobbiamo parlare? E vai! Paperella gay Paperella gay Paperella gay Sei l'unccello che vorrei Paperella gay Paperella gay Sei mio Sei mio Con quanta triste Oh ragazzi Sempre su sto gioco Sono nella finale Del torneo di Clash Eghil Allora ho pensato Che stasera Potevo vederlo Mi son dimenticato Di girare la webcam Cazzo! E mi hanno visto tutti Cazzo! Si mi hanno visto i miei fratelli Su Discord ho riusciato E allora ho lasciato anche Discord aperto E mi hanno detto tutti Che cazzo! Guardi questi corno Sono più belli! Un amore! Lasciutiti senza Volga poi! Che cosa provano? Vuoi che ti mangio? Vediamo se sei ingrassato abbastanza No, sei ancora magronino per essere mangiato Sto scrivere, vai na, le tette troppo di fuori Io c'ho le tette fuori No, ora Lo sentono loro? Ah sì, ok Ah sì, sì È bellissimo A me dispiace, un loro bambino La coda, la coda cazzo, la coda Non riesco a prendermi a cazzo Una coda, una coda cazzo Porca puttana, una coda cazzo Basta facciare, smettiamo di fare i cretini Hai un amico in me Un grande amico in me Se la strada drrì Non è dritta Ci sono duemila pericoli Cazzo solo ricordare che Che c'è un grande amico in me Di più di un amico in me La tua vita! No, ma anche no, grazie Oh, doppia Speriamo che vale si buttasse giù Ma no, no, no Mi sono buttato giù Ma no, no Mi sono buttato giù Mi sono buttato giù Mi sono buttato giù Veramente Ho sentito uno di quei draghi tattici Potenti Vabbè, facciamo questo Come dice? Sì, chiamatemi Chiamatemi Tannellino Non so come cazzo fai Non posso imitare una persona che non conosco Basta, bravo, mi ha sfidato Papo, papo mi ha sfidato Ha sbagliato Il papo ha sbagliato Papo, hai sbagliato Oh, papo, hai sbagliato Non dobbordò Non dobbordò Non è cosa che io Io posso avere altri due alleati Ho incontrato te Siamo andati a giocare a baschetti insieme I legami che abbiamo formato sono belli insieme Posso solo dirti Amico Lo sai cosa? Il rapporto nostro È più fraterno No La fratelli Che di amore È per me Il contratto